La prima condanna a 2 anni e 6 mesi di reclusione per un'albergatrice 59enne che non ha versato la tassa di soggiorno al Comune di Venezia vuole essere la dimostrazione che si fa sul serio. È un segnale forte, mi pare che di segnali forti alla città se ne stiano dando, perché è notizia anche di ieri che abbiamo rintracciato delle persone che affittavano abusivamente locazioni turistiche, quindi la nostra attenzione è alta sia nei confronti di chi evade la tassa di soggiorno, collaborando chiaramente con la polizia locale, le forze dell'ordine e la Guardia di Finanza, e chi invece esercita attività abusiva. È uno degli scopi che ci siamo dati con il progetto di governance del turismo e procediamo in questa direzione con più di 800 segnalazioni e verifiche. L'accusa per la donna è di peculato, avrebbe intascato 179.628 euro, denaro pubblico di spettanza al Comune di Venezia, si legge nel capo di imputazione. Non solo, per non aver versato la tassa per 36 mesi lo scorso novembre, la 59enne è stata condannata dalla Corte dei Conti a risarcire il Comune con 73.500 euro per un debito iniziale che superava i 91.000, poi sceso col pagamento di un acconto da parte dell'imprenditrice che però ora dovrà fare i conti anche con la condanna per peculato. I tempi dei furbetti, ribadisce l'assessore Mar, sono finiti. Le regole ci sono, vanno semplicemente rispettate, la nostra è un'attività di verifica affinché le regole che noi ci siamo posti vengano rispettate. Non è più tempo di prendersi in giro e quindi procediamo speditamente anche con l'aiuto dei cittadini, perché c'è anche un sistema di segnalazione che è il TODS, per cui anche i cittadini possono segnalare eventuali cose che notino che non possano essere non conformi alle regole, quindi è un intento della città a cui stanno dando la mano le forze dell'ordine e anche i cittadini. Credo che sia un segnale che la città ha recepito, a cui collabora e che ricorda a chi non svolge la propria attività secondo le regole che prima o dopo verrà preso e pagherà quello che dovrà pagare.